Il paese più bello che c'è, dove il sole non si scorta di te, tre parole che dicono tutto, pane, amore e gran biscotto. Con il sapore del pane fresco delle nostre regioni e il profumo inconfondibile di una fetta di gran biscotto rovagnati, un gusto unico, 100% italiano. Tre parole che dicono tutto, crudo o cotto? Pane, amore e gran biscotto. Grazie.